eccoci qua eccoci qui il sabato notte dinner and dance targato convento lonato del garda siamo qui in compagnia di questo gruppo di belle ragazze di belle fanciulle che vengono adesso lo scopriamo insieme vicino al microfono sposa prego grazie allora il tuo nome sarà ok fuori la voce sarà con chi ti sposi alex alex da dove vieni trento da trento o fantastico dimmi un pregio e un difetto di alex sarà passata un e perdita un prezzo se lo sposi tra 1 bravo ragazzo ok il difetto cociuto cociuto ok che canzone puoi cantare sarah devi leggere qua quella vedo nero di zucchero oh fantastico qual è l'amica che ti conosce meglio lei lei vicino al microfono grazie sei un po risa allora il tuo nome silvia silvia sei anche la testimone sei anche la testimone sì allora silvia dimmi un po già che la conosci bene un pregio e un difetto della tua amica sarà beh dolce un difetto boh fai finta che lei non ci sia qua il mio difetto ce ne ha di sicuro c'è l'amica lo sai che è un difetto gli danno fastidio le cose attaccate deve staccare tutto oh fantastico allora ragazze siete pronte a cantare? siete pronte? vai con vedo nero buono buono A Trento e a Brescia è uguale, si illumina le paroline dove dovete dirla. Vedo nero, con gli occhi, vedo nero e non c'è base per me. Prendo il pelo, sciolto e manchi, vedo nero e non capisco cosa. Vedo nero, con gli occhi, vedo nero e non capisco cosa. Vedo nero, con gli occhi, vedo nero e non capisco cosa. Vedo nero, con gli occhi, vedo nero e non capisco cosa. Grazie a tutti. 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 Vi fai tutto l'album della Disney. Allora, facciamo tanti auguri a te e Sara per il tuo matrimonio. Non pare quella faccia, dai, ti manca ancora una settimana, non pensarci. Da quanto è che sei fidanzata? Sei anni. Grazie a tutti.